Buonasera, giunge dalla redazione di Radio Caserta Web da Gianni Caputo per questa prima puntata dell'antologia della canzone classica napoletana. Diamo i benvenuti a tutti gli ascoltatori di Radio Caserta Web. Iniziamo questo cammino che ci porterà ad ascoltare brani dall'inizio dell'Ottocento fino alla contemporaneità del nostro tempo. Quindi io vi auguro un buon ascolto di questa prima puntata e che sia la prima di una lunga serie. Con me in studio c'è il direttore generale Clemente Verdicchio, che stasera funge da regista. E niente, un in bocca al lupo, ce l'autofacciamo noi e vi auguro un buon ascolto. Battaglione, sei sparata un cannone, asciuta pazza lu padron, oggi ci ha lasciato un pane, ma non sai finetti di mano. Allo tempo la primavera, mosa nella sua vesta bandera. Allo tempo tradimento, mosa nella vesta d'argento, mosa nella vesta d'argento, tutto argento, signore. Allora, iniziamo con il primo brano in programma. Ho fatto una selezione veramente molto meticolosa e partiamo con Andrea Bocelli. Il brano che ci andrà a interpretare è Santa Lucia Lontana, è un brano del 1919 di Ea Mario, è stato interpretato da tanti e tanti artisti e è stata scritta e dedicata ai tanti emigranti che sbarcavano il lunario. Quindi ascoltiamoci questa interpretazione di Andrea Bocelli. Partane bastrimente e terra assai lontane, cantano a bordo son napolitane, cantano petramente a golfo già scompare e a luna mezzo mare non poche Napoli le fa vedere. Santa Lucia lontana a te, quanta malinconia, se giro il mondo sole, se va a cercare fortuna, ma quando spanta l'una, lontana a Napoli non si può stare. E suonano mai male, tremano un coppo corde, quanta ricorda in me, quanta ricorda. E quale non lo sane, nemmeno cru e canzone.
E voglio ricordarvi che siamo in contemporanea video anche sul canale TV di TV Caserta Web di YouTube. Quindi a tutti gli ascoltatori che ad esempio hanno la curiosità di vederci anche in video, basta sintonizzarsi sul canale di YouTube TV Caserta Web. Passiamo al prossimo brano, che è interpretato da Angela Luce. Angela Luce, il suo vero nome, il nome non di arte di Angela Savino, che nasce a Napoli nel lontano 1938. A 14 anni muove i primi passi partecipando al Piedigrotta Bideri con un brano Zi Carmilì. Successivamente poi esordisce nel 1956 anche al cinema. Ha lavorato con i più grandi registi tipo come Dino Risi, Pino Mercanti, Pasquale Festa Campanile. Nel 1975 poi, a un disco per l'estate, ebbe un clamoroso successo con la canzone Soa Bambulelli Coppi Quartiere, dove incise anche un album. E all'interno di questo album io vi ho scelto per voi la canzone Napole, che adesso ci andiamo ad ascoltare da Angela Luce. Tramonto sole
E su questo brano mandiamo un saluto, nonché una dedica a Rossellina da Chicago, Stati Uniti, nonché ad Alfio B, Lucy e Daniele. Siamo spiacenti, ma il programma che stiamo conducendo adesso per tutti gli ascoltatori non è un programma a richiesta. Ci stiamo predisponendo anche per programmi a richiesti, però questo per Mena, quindi siamo dispiaciuti di non poter accontentare per la canzone richiesta. La prossima sarà dedicata a te, la prossima canzone. Cora traduta chiagnana, ma è tanta bella che pure l'odio te fa scordare. Allora, il prossimo brano che andiamo ad ascoltare è cantato da Antonello Rondi. La canzone è Canzona Bella di Russo di Capua, scritta nel 1904. È una sorta di serenata alla vecchia maniera, come si usava fare nei vecchi tempi, quindi una cosa molto romantica. Buon ascolto, Antonello Rondi. Sentite quanto è dolce sta canzone. Bella cadena
mi sole perché più bella messa vuoi pari tutte sti rose fra sta finestra aspettano che forse va a facciare mi stanno preparando già una festa per quando voi lo suono va a scettare e se sto suono poi va da ricevere nel sole d'intoliette si vede nella doia d'ormarai Il prossimo brano che andiamo ad ascoltare è sempre di Salvatore Di Giacomo e Costa. Il brano è Catarì, che molti confondono con Catarì Catarì. Questo invece si differisce perché c'ha un sottotitolo che si chiama Marzo. In effetti, che cosa differisce? Vi spiego un poco la trama. Innanzitutto la rappresentazione di questo brano magistrale è sempre di Antonello Rondi. Il poeta, in una trasposizione surreale, si immedesima in un uccello e poi rappresenta la sua amata come il mese di marzo. Quindi un qualcosa di veramente poetico, formidabile. Vi consiglio di ascoltare Catarì. Poca stracqua torna a chiovere schiove rido solo con l'acqua mon cielo celeste Monaria cupennera modo vierne tempesta monaria primavera marzo un po' che chiove è nato poco stracqua non si è la frutta
Catarica buon più Vienna ma cara mia Marzo tu stai si tu e sto cielo songhi Marzo ne pochi è nato poco stracqua Marzo tu sai si tu e sta cielo songhi Marzo ne pochi è nato poco stracqua è nato poco stracqua Allora il prossimo brano che ci andiamo ad ascoltare è Vierno, un brano scritto da Campora e De Gregorio nel 1946. Allora, quando è che si scrive un programma del genere? Quando si è lontani dalla propria terra e contemporaneamente dal proprio calore materno. E non può essere altro, non può succedere altro che poter venire in mente una poesia come questa. Ad interpretarla è Enzo Gragnaniello, quindi Vierno, tutto per voi. E Vierno piove una settimana e sta qua assai più triste mi mantiene che freddo quando la sera che mi viene quest'aria neve mo che manca tu sta freva che manchessa mi abbandona sta freva quella non si leva più sto coro è solo tu che può dare calore te stai lontano e non ti fai vedere te stai lontano e non ti curi me mamma picciò fuoco tutte le sere in da sta cammarella fredda e amara ma che la piccia fa vecchia mia cara se non mi scarfa manca in braccia a te povera vecchia mia mi fa paura e un'ombra casa mo va attorno a me ferma che fredda da sto cuore e solo tu che la può dare calore stai lontano e non
sai valere, tu stai lontano e non ti cura. E me, Allora, a quanti di noi o di voi è capitato di voler manifestare il proprio sentimento alla propria donna dopo che si è avuto uno screzio oppure si è interrotto un rapporto e non si ha il coraggio di farlo? E cosa si fa in genere? In questo caso l'autore che cosa ha fatto? Ha detto all'amica di questa propria donna, ha manifestato la sua passione. Infatti il titolo già spiega tutto il contenuto. Mi riferisco alla canzone Dici Tancel Vui, che nell'occasione viene interpretata da Gigi Finizio. E su questo brano salutiamo Giovanni Rocco. Tutto per te questo brano, Giovanni. Dici cancella sta compagna vostra, che ho perduto su ogni fantasia, che pensa sempre che è tutta vita mia, io non ci volessi dire, ma non ci saccio dire. Ah, voglio bene, la voglio bene assai, dici non c'è che non mi scorda mai, e una passione più forte una catena che mi tormenta l'anima e non mi fa campare. Una lacrima lucente vecchia, dici dimmi un po' a chi pensate, questo occhio rosso, voi solo mi guardate, lavammoci sta maschera, dici ma verità. Suona gentile, sospira mia cara nave, tu cerca come l'aria, ti voglio per campare.
E sempre rimanendo su Gigi Finizio, questo è il brano Indifferentemente, un brano del 1963. Le musiche sono di Maisto Salvatore Mazzocchi e Umberto Mertucci. Tutto per voi, Indifferentemente. Su questo brano salutiamo anche Giovanni Rocco. Un saluto tutto per te. Guarda, fammi che indifferentemente tanto sacci che so, per te non so più niente. Dammi stu volere, non aspettare male, che indifferentemente se tu m'acciri non ti dico niente. Un saluto alla signora Marta, la moglie del nostro direttore generale Cleo. E ride pure mentre mi scippa piette che sto cuore non sente più dolore e non tengo più lacrime per te. Fammi che se tu m'acciri non ti dico niente. E indifferentemente io perdo a te. Il prossimo brano che ci andiamo ad ascoltare è un qualcosa di più folcloristico, si tratta della tarantella sorrentina, della tradizione folcloristica di Giulietta Sacco. Questa è un'esibizione che è stata presentata la prima volta nel 1975 su Rai 1, un programma condotto da Pippo Baudo. Orecchiabilissima, molto carina e quasi ballabile, quindi tarantella sorrentina di Giulietta Sacco. Ma che succede in terra marina? Sono combattuta, sti mandoline, sono ne cantano americane, e a tarantella non sono più più. Con brutto suono scendono i coro, tutte poete, ville canzoni, sciata da Napoli, capre sorriente, che a tarantella può vimma cantare. Quei tamburiello, quei castagnello, quei zucculilla, vimma ballare. Quei tamburiello, quei castagnello, quei zucculilla, vimma ballare. La tarantella, la sorrentina, tuppo da ta. La tarantella, la sorrentina, tuppo da ta. Cossiggiatura e tutta costiera, voi che cantate quale che sonno, voi che portate sti note profonde, napolitana, voi vimma cantare. Canzone roce, canzone all'era, si scriveva, si innamorate,
donna sorriente e a luna nuova, la tarantella muove ma cantare. Oi luna, luca, argento si scapriccia tutte stelle, oi mare, mare, spunno e con tutte pescature. Oi forastier, ferma cucchier, venite insieme a noi. Pure ce ne vuoi valore stasera a cantare. Oi luna, luca, argento si scapriccia tutte stelle. Oi mare, mare, spunno e con tutte pescature. Oi forastier, ferma cucchier, venite insieme a noi. Pure ce ne vuoi valore stasera a cantare. Andiamo a vedere in terra l'arena mentre si spanna la luna piena, che notte pare che fosse mattina e tu da ta. Vuoi luna nuova che scende a mare, scende lì pesce per fare l'amore. Vuoi palumelle che rompe tole e tu da ta. Vuoi tamburiella, vuoi castagnella, vuoi zuffulilla, vita balla. Vuoi tamburiella, vuoi castagnella, vuoi zuffulilla, vita balla. La tarantella, la sorrentina, tu da ta. La tarantella, la sorrentina, tu da ta. La tarantella, la sorrentina, insieme con lui a vita balla. Allora, il prossimo brano è stato scritto nel 1917 da Libero Bovio e pubblicata dalla casa editrice La Canzonetta. La Canzonetta ha pubblicato tante canzoni, tipo Com'era De Maggio e tante altre. Nello specifico ce la interpreta Maria Nazionale, Reginella. E parlavo francese così, fui la triera che t'ho incontrata, fui la triera tu la d'ignore sì, t'ho già voluto bene a te, tu m'hai voluto bene. Distrattamente pensa a me.
umana padrona sincera che è più degna sentire te cantare già voluto bene a te tu mi hai voluto bene a me già mamma giù mai vado tu distrattamente chiama Il prossimo brano ce lo propone il re della canzone napoletana in assoluto e parlo di Mario Merola che ci interpreta Voce Mamma. Gli autori sono Gente e Russo, una canzone scritta del 1936. Questa canzone esprime con estrema profondità d'animo l'amore per la propria madre quando non la si ha più. Tutto per voi da Mario Merola, Voce e Mamma. Voce che tutte sera te ne va chiamano i figli, mamma mia, sapia, tu non puoi capire che bene fa, se mi tiene un po' compagnia, ferma da una volta solamente, da voce mamma fammi ricordare. Tutte mamma si chiamano per figlia se solo tanta voce mamma io non la sento e conta tutte le lacrime che aiuta a quando bene mamma giovane miei sarà quagliagnere miezza mia in dasti voce cercana mamma mia mamma da sola mi chiama teneva faccia da malinconia con ancella in cielo s'accortai e rimanetti sulla miesa mia e quando sera che sti voce sente non sa chi stucchia mia vega mamma. Tutte lacrime che aiuta a quando bene mamma giovane sto occhio miei sarà quagliagnere miezza mia in dasti voce cercano
Allora, il prossimo brano che andiamo ad ascoltare, il testo è un po' particolare. Infatti, che cosa narra? Che un uomo si reca sotto il balcone della propria donna, della donna che ama, no, anzi non proprio della donna, ma della donna che ama, per dichiararsi con il suo amore, sebbene però lei è già impegnata con un altro uomo che addirittura gli dorme accanto. Quindi è un po' particolare. Chi ce la interpreta è Massimo Ranieri. Questo è un brano scritto nel 1903, gli autori sono, anzi ne è uno solo, ed è Edoardo Nicolardi. Il testo è Voce e Notte. Sta voce ti scende da nottata mentre ti stringi o sposo tui vicina state scedato si vo sta scedato ma fa vedere che dorma non ghi vicine la strada fa spiro perché non può sbagliare sta voce mia è la stessa voce e quando tutte e due scornoso in cielo parlavamo con voi. Si sta voce che canta dinto cuore che il canone ti cerca e non ti dica tutto dormiente è un lontano amore tutto l'amore è un dormiente antica di là così chi canta in sta via o s'arrabazzo amore e gelosia sta rachiagnendo qualche infamità cantisse solo ma che canta a fa chiagnendo qualche infamità cantisse solo ma che canta a fa
E nella qualità di direttore artistico di Radio Caserta Web vi devo ricordare che siamo in contemporanea sulla TV di YouTube, TV Caserta Web, siamo in contemporanea video diretta, altrimenti se io non vi dicessi questa cosa che razza di direttore artistico sarei. Passiamo al prossimo brano. Il prossimo brano è di Salvatore Di Giacomo con le musiche di Mario Pasquale Costa, un brano del 1985. Era de maggio, chi ce lo interpreta è Misia e gli Avion Travel. Su questo brano facciamo un saluto alla signora Chiara che ci ascolta da Verona. Un saluto tutto per te. Ciao Chiara. Fresca era l'aria e tutto lo giardino adorava de rosa accende passo. Ma non ricordo fresca era l'aria e la canzone dolce diceva ancora ancora mia lontano vai tu ma la sai maggio, pure a maggio, e stunga ca, si stu sciore, orna maggio, pure a maggio, stunga ca. Ed un saluto va dal sottoscritto anche alla signorina Antonella da Eboli per una pronta guarigione. In bocca al lupo, tanti auguri. Come una moto cantiamo insieme la canzone antica. Passa lo tempo, l'uomo si vuota. Amore vero no, non vota fica. La debolezza mia m'ha innamorato, si dà liquore innanzi alla fontana, l'acqua e la tinta non si secca mai.
torna maggio, torna amore, fa da me che vuoi. Torna maggio, torna amore, fa da me che vuoi. E passiamo al prossimo ed ultimo brano in programma. È una chicca, una vera e propria chicca. È Monasteri Santa Chiara di Piedigrotta, cioè questo qua è stato manifestato a Piedigrotta nel 1945, ma scritto subito dopo la guerra. E quindi gli autori sono Galdieri e Barberis. La chicca dove sta? La chicca è un qualcosa di introvabile, un'incisione fatta da Vittorio De Sica. Adesso ci ascoltiamo questo brano interpretato da Vittorio De Sica, Monastera e Santa Chiara. Di mana, ma vorrei partire stasera. Lontano no, non ci resisto più. Un saluto agli amici di Gianni Rocco da Brindisi, un saluto tutto per voi. Lo mare blu, Monasteri e Santa Chiara, tengo cuore scuro scuro, ma perché? Perché ogni sera penso a Napoli con m'era, penso a Napoli con me. Fontanelle Capamonte, chi sto cuore mi si schianta quando sente di da gente che si è fatta malamente sto paese, ma perché? No, non è vero, no, non ci credo, e mora per sta smania e torna a Napoli, ma che già fa, mi fa paura e ci torna. Paura se fosse tutto vero, se la gente avesse detto la verità, tutta ricchezza in Napoli era coro, dice che ha perso pure chi l'ulla. Monasteri e Santa Chiara, chiuso dinta a quattro mura, quanta femmina sincera si perdevano in amore, si sposavano a Gesù. Fontanelle Capamonte, mo si perdono l'amante, già ne tene nati 100, che la femmina innocente dice a gente non c'è più. Un saluto va a Pino Inverno, l'amico e collega Pino d'Inverno. Ciao Pino. E ora per sta smalia torna a Napoli, ma che già fa, ma fa paura e ci torna.
E siamo arrivati al termine di questa prima puntata dell'antologia della canzone classica napoletana. Noi speriamo di avervi fatto un po' di buona compagnia con della buona musica. Il sottoscritto Gianni Caputo, nonché l'amico e carissimo DJ in questo senso, Cleo, direttore di radio Caserta Web. L'appuntamento va alla prossima settimana, sempre il mercoledì alle ore 21. Vi ricordo che nel contempo chi non ha avuto possibilità di ascoltarci o chi volesse vederci lo può fare sul canale YouTube di TV Caserta Web. Ci può vedere anche in video o ci può ascoltare sul portale dei tablet, PC e telefonini di Radio Caserta Web. Un saluto va da parte mia, Gianni Caputo, nella qualità di direttore artistico, nella qualità di cantautore, va a tutti voi. Un saluto va a tutte le persone che ci hanno sopportato, diciamo, tra virgolette. Si associa ai saluti anche il nostro direttore generale Cleo, l'amico Cleo, e vi diamo l'appuntamento a mercoledì prossimo, sempre ore 21. Una buona notte a tutti, ciao.